La salute, è solo una salute che si è tutta. Cosa vuole sapere? Come entri amici, per la famiglia. Tanta salute, tanta salute per tutti. Per Natale vorrei che la Sicilia fosse qui. La felicità, perché se no non avessimo quella qui non si ridevano. Tranquillità, più che altro. Just peace. Peace. Oddio, una crociera. Che continui come adesso, honestamente. Un cane che soffia andare a grizzaglio. Serenità. E vieni una grotta, è del gelo. Una domanda molto difficile. No? Pace di mondo. Mamma! Un po' più di felicità. Che no? Amore, tranquillità. Ma andalo, cento punti. Noi siamo grandi. Lavoro. Che tutto si fa bene. Un viaggio. Che se abbiamo salute, amore, abbiamo tutto. E' questo. A happy new year.